Io ti offro questi versi non perché il tuo nome possa mai fiorire in questo suolo povero, ma perché tentare di ricordarsi sono fiori recisi il che ha senso. Certi dicono persi nel loro sogno un fiore, ma significa non sapere che le parole tagliano. Se credono di designarlo in quel che nominano, trasmutando ogni fiore in idea di fiore. Tranciato il vero fiore diventa metafora. Questa linfa che cola è il tempo che finisce di liberarsi dal suo sogno. Chi vuole avere talvolta la visita deve amare in un mazzo che abbia solo un'ora. La bellezza non è offerta che ha tal prezzo.